coro furlan melbourne il coro maschile che ha intrattenuto generazioni e generazioni dall'opera house di sydney al melbourne concert hall nelle chiese e di molti festival in tutta australia il coro furlan è divenuto un istituzione fondato nel 1975 senza grosse pretese questo documentario vuole ricordare le voci e di componenti che un tempo hanno calcato i palcoscenici molti dei quali ora ci hanno lasciato unitevi a noi in un viaggio di oltre 40 anni di registrazioni e filmati mediti ascoltiamo le storie dei pochi componenti originari rimasti e le storie dei loro discendenti cresciuti nella cultura friulana prossimamente in uscita il documentario coro furlan melbourne rilano un'edità, un'edità. ... ... Grazie per la visione!